Sì, sì, lo sto riprendendo. Sono la notte e le stelle, la notte e le stelle, le stelle, le stelle, le notte. Sono la notte e le stelle. La cascata, una cascata per lì, l'altra per lì, la fuma, il lago, il riflesso della luna. Signora, attenzione, grazie. Ah, che bello. Signora, attenzione, per favore, a baffa, attenzione. Sì, sì, diamine, diamine. Il gabbiano è la firma, ok? Bravissimo. Poi ce li fai anche a noi tre, eh? Sì, ok. Prima lui. No, bello. E' di solare. E' forte. Il mare e il tramonto, mira. Ah, sì. Bravo, vai. E' eccezionale. Bravissimo. E' bello, guarda. Sì, sono buono! ... ... ... ... ... ... ... ... è una cosa che ancora no tu non abbia detto è una cosa nuova, soltissima sono tutti diversi, sono paisaggi della naturalezza mira qui va la montagna e la nieve qui va la nieve ora va cascando spettacolo questo grande grandissimo grande la fate di fare tre buone si bravo